Oh together now, together now, together now Oh together now, together now Let, white, with red, and red Amore... Amore? Amore... Amore, mi senti? Che c'è? Amore, io stasera voglio tirare fuori il meglio di me stesso. Sì. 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 Vuoi tirare fuori il meglio di te stessa? Sì. Ne, per la pombe. La pombe. Tu va bene, ma voleva da fare.